Allora, dimmi il tuo nome. Francesca. Alessio. Mi chiamo Stella. Mi chiamo Ilaria. L'età? 17. 20. Ne ho 17. Ho 18 anni. Qual è il cantante preferito? Romeo Santos. DJ Joseph Capriati. Piaggio Antonacci. La mia cantante preferita è Beyoncé. E il cocktail preferito? Ce ne sono tanti. Uno in particolar modo. Diciamo, dai. Il mojito. Mojito, fammi lo spelling. Mojito. Vodka pesca Red Bull. Sai fare lo spelling? Almeno sì. Delle ultime parole. VODKAPESCAREDBULL. Ne ho due. Midori Sour e Invisibile alla fragola. Il primo ha un nome strano, mi fai lo spelling per favore? Non lo so, credimi. Senti, conosci i limiti di velocità sulle strade urbane? 50, 100, 40. 50. Extraurbane? 90. Bene. Autostrada? 130. Ok. 50 all'ora. Extraurbane? Non lo so. Se vai in discoteca e sai che dopo devi guidare, rinunceresti a bere? Certo che sì. Non guido. Rinunceresti a bere per... No, bevo, però non vado con la macchina. Berresti? Non bevo. Grazie. Salve. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address in the torn up town. Accompagnare i ragazzi alla finestra di un mondo fatto di dolore, dove dominano i colori cupi, dove la coscienza zittisce e urla la morte. Un incidente stradale, la conseguenza estrema di un cattivo comportamento al volante, è quello che la cultura della vita ricostruisce per far comprendere ai giovani delle scuole superiori baresi che la loro vita vale molto più di un cocktail o di una gara di velocità. Per farlo capire a fondo è fondamentale il lavoro delle immagini, con gli spot realizzati nel corso delle passate edizioni della manifestazione organizzata dalla Fondazione Ciao Vinni, ma anche le testimonianze dirette come quella della mamma di Mimmo Bucci servono a scuotere le coscienze. Un genitore non dovrebbe mai seppellire suo figlio, e quanto ha detto la signora Bucci con la voce rotta dalla commozione ai ragazzi degli istituti De Lilla e Fermi, protagonisti della seconda giornata della cultura della vita. My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on the train to the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come from.